Oh, unisciti, testa di brodo Mi piace il brodo Ciao a tutti i ragazzi, siamo i Marvin E questo è Castle Crash Iniziamo Mi hai ricordato Cartman Cartman, bravo Cartman Iniziamo, che ho troppo voglia di giocare Iniziamo, abbiamo babbi oggi L'ho già detto che è Castle Crash Sì, l'ho già detto Waffanculo, brutti babbioni Di qua No, forse ci vuole Il corno Dove lo prendiamo Torniamo indietro e vediamo La streghita, non è questa Oh, lasciano stare Brutto forco, levata le mani di dosso No Ora dopo sta spada Magari, me la prendo io Forse che ne troppano più di una No, è una, la prendo io Mi però, sei cattivo Tu non puoi averla, la spada dorata Sei cattivo Come, perché? Non si può rianimare Guardi sempre di un corno Torno Oh, torno Abbiamo un pescatore Ma che è uno con la forca? Ma che forca? Non lo vedi che ha la canna da pesca Io parlo di quello di Tritano Ah, il mio è più forte del tuo No No E il tuo che fa pesca Il mio almeno uccide Il mio usa i pesci Aspetta, picchia con la canna da pesca Ma è bellissimo Oh, lasci stare al mio amico Johnny Senti, il mio amico Johnny ha la forca Che ha dei problemi interiori Ma ha bisogno di risolverli Non risolverli Sono degli scherzi Problemi interiori Non si deve fare la caccia No Perché? Tu sei insensibile Non sei altro Ti banno al canale Ti banno Tu se non puoi bannarmi Prendi il controllo del canale così E ti banno Io sono vivi Tu sei morti Ho una pozione sola Se muoio sono nella popò Porca mignotta Io non ho due Come vai? Perché sei più bravo di me Tu Beh, dillo, dillo di nuovo Sei più bravo di me Lo ammetto Ricordatevelo Benissimo Fate un loop Salvate il video Ma questo perché Tu sali di livello Perché l'ho mandato Tutti i vostri amici Su Facebook Lo mandate No È giusto Tu sei Nabbo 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 Mi hai rubato tutto Tom Ma in Molto loco Guarda chi è Gingino Paoli Gingino Batman versione Cornaceo Catman Joe Eh, Catman Joe Catman Catman Joe Catman Joe Catman Joe No, Catman Joe E' diverso No, ma è sempre lui che canone Ma la canzone è Catman Joe Mi sono rotto le palle Cottonman Joe Cottonman Joe Mano Mano e Catman Joe Mano a vedere Catman Joe Everyman Joe When Heids to Go When Heads to Go Uhuhuhuhuhuhuhu Sono morto Sono morto E io pure, io pure Quasi Ragazzi Ricordatevi di me Ricordatevi di me come un guerriero Ricordatevi di me Un guerriero che non ci arrende mai Minchia, gli ho tagliato la testa Mi ha mandato gli scheletri giganti Togliate il cranio, in teschio anzi Che siete voi? Marrani Billy Marrani Guarda, si vede il mio uccellino che vaga senza maneta Così, in faccia Al canale con un pozzone Oddio, guarda chi c'è Di nuovo lui Lo devi spendere di nuovo Mamma, che da solo ne ho una parola Da solo ne ho una parola Infatti direi di... Di cominciare dal capo Hey! Questa è la magia, cazzo Nidì, io sono scarso con la magia È benusile Oh, mannaggia a te Non bestemmiare, per favore No, no Non lo accetto Oh, cazzo E tutti questi che ci facciamo Allora, li imbattiamo Li adottiamo, li adotti tu? Sì, sono carini Guarda, sono senza una madre ora Sono orfani C'è qua, Pinuzzo Pinuzzo il... Pinuzzo il breve Pinuzzo il grande Pipitino il breve Pipitino il breve Pipitino il breve Pipitino il breve Il padre di Carlo Magno Chi è? Bravo, bravo Thank you, Pepeina Ah, devi seguire Pipitino Pipitino in inglese com'è? Little Penis Me ne vado e continui tu il canzio da solo? Sì Ciao ragazzi Buona pubblica al femminile e al maschi femminile Ciao Ci vediamo domani Non è che sono rimasto nell'incorratura, però ragazzi In tutti i casi Oh, sono tornato! Sono tornato! Sì Pipitino Ura! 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 La pannocchia! La pannocchia! La pannocchia! Me la ricordo questa! Attenta, attenta, la pannocchia è grossa! Eh, sei alla bruco! Vivi, brucio! Vivi, bruchi Questa ha la pannocchia grande, eh! Minchia, ma non c'è pop-corn! Attento che alla... Ah, sono... è vita questa! È vita! Che culo! Attenta alla pannocchia che ha la pannocchia grande lui, eh! Sì, cazzi! Sì, noi la... la... la mangiamo la pannocchia! A me il mais lo sai che è fredda! Ah, ma era il tuo peggior nemico questo! Il mio peggior nemico! Il peggior nemico! Non ci avevo pensato il peggior nemico di Vivi! Lui non digeresce il mais! Io... vabbè dai, evitiamo perché se lo... Caga! Praticamente caga! Merda può quando ti metti il mais! Ok, 21! Gli tolgo 21 con la magia! Ma ti rendi conto? Che tu sali di livello e io come un coglione sono ancora al 16 e tu al 20! Cioè, mi stai surclassando, baby! Sembrava al cinema con questi pop-corn ragazzi! Volevo urlare! Noi amiamo andare al cinema! E lo sapete! Ma perché devi esternare le tue emozioni sempre? Vivi, ma ti rendi conto quanto glielevo io? Eh, ora non ti ho tolto! 21! No! Con... Vedi? 25! Ma io non lo dico! Sì! Vedi, tac! Tac! Io sono la tua spalla! Quindi se non ti colpisca almeno ti motivo! Stai zitto! Stai pure morendo! Certo! E' che a me... A me fa paura il mais quindi... Veloce! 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 Fregatene! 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 Grazie! Grazie! Ti amo! Te l'ho mai detto? Beh, per vedere di non sentirlo più! Porca! Te lo riescono molto di nuovo! Veloce! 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 Ammazza sto boom! No no no! Aiutami! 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 Ma è una calmata! L'ammazzo io con una magia ora! Ma che se lo ammazzi tu mi incazzo! L'ammazzo io te! Non lo taglia tutto sto mais! Arraffa! Tutti tutti questi popcorroni! Minchia ma... Semmano culi! Semmano culi di gallina! Culi di gallina che sta facendo eh! Buu sta aprendo i piccoli di mais che sto dimastio! Il corno! Il corno! Facevo questo rumore eh! Com'è? Però io sono morto 12 volte! Tu 73! Io ho ammazzato 72! No! Guarda qui che c'è! Ragazzi! Dai! Non è giusto! Il luma! Aia! Mamma! Vamo anche ragazzi! L'episodio finisce qui! Condividete! Se volete condividerlo! Anzi condividete! Basta! Bombardate il tasto di like! Se vi è piaciuto! Se non vi è piaciuto bombardate quello di dislike! Scherziamo! E basta! Ci vediamo al prossimo video! Ciao!